Preghiera all'angelo della gloria Noi proclamiamo, Signore, la Tua gloria, che risplende negli angeli e negli arcangeli. Onorando questi Tuoi messaggeri, esaltiamo la Tua infinita bontà. Negli spiriti beati, Tu ci riveli quanto sei grande e amabile, al di sopra di ogni creatura. Per Cristo, nostro Signore. Amen Noi proclamiamo, Signore, la Tua gloria, che risponde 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 la Tua gloria.